Dopo circa trenta mesi, oi boh, oi boh, d'un amore casso e puro, oi boh, oi boh, d'un amore assai sincero, oi boh, oi boh, d'un amore senza pari. Ma hai mandato la cameriera, eh, e ma mandi a fare, e ma mandi a fare questa imbasciata qua, non me lo posso s'acqua, non me lo posso s'acqua, ah tu non mangi più, ah sì, beh, beh, lo sei scocciate bene, sì, sì, ah sì, beh, beh, a me, sì, sì, ah sì, beh, a me, a me, in uai, in uai, in uai, in uai, in uai, passerò per te. Bum, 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 come son nervoso, in uai, in uai, in uai, in uai, in uai, passerò per te. Se capisci, è l'erba molle, ahimè, ahimè, ognuno se ne abusa, ahimè, ahimè, si sapeva nel paese, ahimè, ahimè, che dovevo farlo sposo. Mi hai fatto questo quaio, io non posso fare, io non posso fare questa figura qua, mi devi sposarlo, mi devi sposarlo, ahimè, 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 a me, a me, in uai, in uai, in uai, in uai, in uai, in uai, passerò per te. Bum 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 bum, come son nervoso Inuai, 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 passerò per te Lo so, io non dovevo muovermi di casa, ma cosa volete? Mi sono vista sola, abbandonata da tutti E ho detto già che debba morire assolutamente Voglio morire in mezzo ai miei dilettissimi parenti E allora sbrigate, va, cerca di fare presto Lo so, lo so che voi poco mi curate e che aspettate con ansia la mia morte Ma sapete come si dice? Morte desiderata non viene mai E se aveste avuto un pochino d'affetto per me, dovevate dire Povera principessa, e adesso che farà lei sola a casa? Noi ci divertiamo, beviamo, mangiamo e quella povera principessa sta a digiuno Sta a digiuno, principessa, signora Come puoi dormire la notte? Oiro, oiro, dopo questo tuo viscato Oiro, oiro, non ti sei vestito all'ulto Oiro, oiro, tu non tieni cuore in pezzo Ed io pure, poverezzo, non lo tengo più Non lo tengo più, lo ricordo come puro Lo rubasti tu, lo pigliasti tu E ora non mi ha mai più Ah sì, beh, beh Tu sei scocciato e via Sì, sì Ah sì, beh, beh, a me Sì, sì, ah sì, anche a me In via, in via, in via In via passerò per te Bum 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 Come sonno e che coso In via, in via, in via In via passerò per te Oh! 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 Ma che stanno? I gatti sui tetti! Ah! Voi state qua. E allora tutto è chiaro. Tutto è a posto. E allora vuol dire che le 247 lire me le date voi! Perché per voi non sono niente 247 lire! E si capisce che non sono niente, perché io me le guadagno col lavoro. E sai che ti dico, donna Luise? Vattene con le buone, sennò te ne vai con le cattive. Me ne vado con le cattive. Io me ne vado con le cattive. Ma la sentite? La sentite? Certo, quella è la moglie. E la moglie se la deve prendere col marito, che va facendo questi imbrogli. No, me la devo prendere con te, che ti mettessi con un uomo ammogliato. Ha ragione. Funiculare senza correnta. La moglie la tiene, la correnta. Ed io pure, poverezzo, non lo tengo più, non lo tengo più, lo ricordo come fu. Lo rubasti tu, lo pigliasti tu, e mo non mami più. Ah sì, beh, beh, lo sei scorciate bene, ah ne? Sì, sì, ah sì, beh, beh, a me, sì, sì, ah sì, ah beh, a me. In hua, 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 passerò per te. Bum, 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 come son nervoso. In hua, in hua, in hua, in hua, in hua, in hua, passerò per te. Ah, tu non mami più. Ah sì, beh, beh, lo sei scorciate bene, ah ne? Sì, sì, ah sì, beh, a me, sì, sì, ah sì, ah beh, a me. In hua, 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 passerò per te. Bum, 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 come son nervoso. In hua, in hua, in hua, in hua, in hua, passerò per te. Grazie a tutti